Negli occhi Non so se qualcuno le vedrà mai queste foto Ma noi torneremo giusto Sto guardando il telefono E' tutto sommato E non guarda qui E poi potete credere Cioè per fare le foto E poi non neanche guarda di fuori Molte cose che viene Quando si sta andando Sto attraggendo Oh ma che ti stai andando Ma dai, no E poi stai andando in prima fila L'abbiamo abbonato in prima fila Si, proprio in realtà stava indietro Sto attraggendo l'ultimo Sto attraggendo Da qui, non sono Ma stai andando E' una brutta cosa di avere sempre quelle paure, palla perché è un figlio di avere sempre paura. Ma comunque io non ringrazio poco questa casa perché è una casa che è una uva e non ci tolgo. Non c'era mai riuscita a farla. E' un po' di più sull'acqua adesso. Non ci vuoi arrivare così, è più riuscita. Mi piace perché t'immense talking, son calcolate, a suddiettere. Grazie Quello è Mare Magno che è aperto anche di domenica Sì, perché qui a Spagna sopporta un po' come in Germania A me non so Quella è una delle cose che mi piace più qua che è molto Perché comunque ti aiuta Sì, ma a me non c'è niente rispetto, non solo di questi No, ma ti aiuta a organizzare la giornata in maniera tale che la cosa che c'è da fare Non è andare in un senso di cominciare a fare shopping Cioè fai altre cose, fai un barbecue di amici Fai una fasteggia da qualche parte Invece a Roma io mi so il cotone Quando sono a Roma, non so che fare, va al centro Quello è l'olio pure, infatti non ce l'ho mai sentito un bacciai Assolutamente, poco no Però infatti devi avere un negozio aperto da domenica Sì, sì, no, perché qui manco sempre Però ti ci abitui E ti organizzi, certo Grazie Sì, stiamo a metà Comunque, fantastico, veramente, devo proprio ringraziare Sì, stiamo a metà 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 Per farti vedere bene Capito? Sì, stiamo a metà E gli alberini in mezzo Sono l'ar, non abbiamo in mezzo e l'arca Non c'è Mi e Ashley Si siamo in sulle Noi Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è D'arca E il nostro Grazie a tutti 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 Grazie a tutti